Lancia dritta Quando batto la mano Niente Si cambia Altro giro Attenzione Via No, altro giro, vediamo Una lancia nuova per cortesia Eccolo lì, il cavaliere rosso Facciamo un grosso applauso Adesso il cavaliere nero contro il cavaliere verde Attenzione Attenzione Cavaliere bianco Attenzione Datevi ancora una lancia Cavaliere nero Attenzione Edo Recupermi quello C'è una lancia pronta C'è una lancia pronta Via Guardiamo Guardiamoli Il cavaliere verde Sì Uno per uno Allora in finale vanno il cavaliere verde e il cavaliere rosso Sono rimasti due cavalieri rosso e verde Chi tifa per il verde e voglio sentire solo i verdi Forza Adesso il rosso Adesso il rosso A mio via Rullo Via Il cavaliere verde Non è finita perché abbiamo ancora due giri Il finale Non l'ha spezzata sullo scudo L'ha spezzata sulla troppa del cavali Il cavaliere bianco si lamenta Il cavaliere bianco si lamenta Vediamo il secondo giro Rullo Via Eccoli lì E' patta Bisogna rifare Altre due lance Questa è la secca Vediamo un po' agitato il cavaliere bianco Il cavaliere rosso è già pronto Ma anche la lancia è il cavaliere verde Ma non dà che tanto non è capace Che casino Forza Sentiamo il tifo Verde Rosso Forza Verde Verde Rosso Rosso Attenzione Silenzio Via Vediamo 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 Che colpisce Il cavaliere verde Un applauso Il cavaliere verde